Buonasera, benvenuti. Buonasera da Art Voice Academy, precisamente dal teatro di Art Voice Academy. Questa è una serata molto particolare perché vi parleremo della borsa di studio, anzi della prima borsa di studio intitolata a Stefano Dorazio. Ma non sarò da solo, ne parlerò insieme al maestro Diego Basso, che è il fondatore di Art Voice Academy, e Tiziana Giardomi, la moglie di Stefano Dorazio, che ha deciso di sposare questa iniziativa e di sostenerci con la sua presenza. Quindi la ringrazio in anticipo ancora prima che arrivi. E di che cosa si tratta? Il ragazzo o la ragazza alla quale sarà assegnata questa borsa di studio avrà la possibilità di seguire un anno del percorso accademico di Art Voice Academy e alla fine dell'anno esibirsi con la grande orchestra diretta dal maestro Diego Basso. È aperta ai ragazzi e alle ragazze dai 14 ai 30 anni e le selezioni finali avranno luogo a luglio, davanti ad una commissione artistica della quale non vi anticipo niente perché ne parleremo nel corso della serata. Il rapporto tra Art Voice Academy e IPU è sicuramente un rapporto molto stretto. Innanzitutto per le innumerevoli volte che i ragazzi che frequentano questa accademia si sono trovati a contatto diretto con i PU sul palco, e poi abbiamo un'aula dedicata proprio a loro con una gigantografia dei PU inaugurata nel 2017, l'aula Magna PU, dalla quale stasera ci parla il maestro Diego Basso. Quindi saluto il maestro Diego Basso dall'aula PU di Art Voice Academy e Tiziana Giardomi. Grazie per averci raggiunto. Quindi grazie per averci raggiunto, Tiziana. Io e il maestro siamo in due aule dell'Art Voice Academy. Come dicevo prima, il maestro è proprio nell'aula dedicata ai PU e io mi trovo nel teatro. Quindi buonasera. Buonasera a voi. Vorrei subito iniziare, Tiziana, chiedendoti la tua reazione quando sei venuta a sapere che il maestro Basso, insieme anche a Roby Facchinetti, che avevano ideato questa borsa di studio intitolata proprio a Stefano. Ma devo dire che questo genere di iniziativa, questa iniziativa, mi ha fatto particolarmente piacere perché Stefano era una persona molto attenta ai ragazzi e ha sempre sostenuto la creatività giovanile, la creatività che viene da questi ragazzi attraverso molte iniziative che partivano dalla formazione, anche perché lui veniva chiamato spesso per fare queste cose, per spiegare, per raccontare un po' il percorso, il suo percorso, un percorso che conosciamo un po' tutti quanti, un percorso che veramente gli ha dato tutto quello che gli ha dato. E quindi questa iniziativa mi ha colpito particolarmente e vi ringrazio e colgo l'occasione per ringraziarvi perché veramente mi fa tanto piacere, tanto. Grazie Tiziana, siamo contentissimi di questo tuo coinvolgimento. E era una cosa risaputa, diciamo, della vicinanza di Stefano al mondo dei giovani, e anche, diciamo, la prima cosa che traspare guardando anche i video, oppure chi come me è stato a vedere tanti concerti, questo entusiasmo dirompente. Quindi è bello che possa proseguire in giovani che sognano di fare anche loro i musicisti, i cantanti, a prescindere poi dal risultato che avrà la loro carriera, ma l'importante è questo momento di studio e condivisione, che è appunto offerto e coordinato dal maestro Basso, che ogni giorno ha un'idea grandiosa e nuova, ma la particolarità del maestro Basso è che non ha solo tante idee, le porta anche a termine. Quindi, maestro, come è nata questa idea? Guarda, intanto Tiziana, grazie per essere con noi. Qui, guarda, siamo nell'aula PU e vedi c'è la foto di Stefano che stasera ci guarda, no? Ci sta guardando, è con noi, è presente. È nata quella mattina quando c'è stata questa sorpresa e tutti i telegiornali hanno parlato di questa cosa.
Io avevo sentito Roby la sera prima e Roby, come sempre, con la sua grande discrezione, con il suo mondo Pooh, no? Perché i Pooh sono persone straordinarie, non mi aveva detto nulla. Io sapevo che Stefano stava benissimo, ma nessuno immaginava quella notizia. E così la prima cosa che mi è venuta in mente è stata quella di dire: come può continuare Stefano? Come può vivere ancora Stefano la sua musica, il suo modo, il suo essere Stefano Dorazio, no? Il suo sorriso, il suo modo, era sempre quasi, camminava sempre qualche centimetro sopra, sembrava che camminasse sull'aria, no? Era sempre così molto... E allora ho scritto a Roby, vorrei fare una borsa di studio a nome di Stefano. Cosa ne pensi? E lui mi ha scritto un sì con 100 i in fondo, no? Quindi è stata una cosa che è arrivata, non lo so, è arrivata così da dentro, in modo semplice, perché poi senza stare a fare tanti pensieri, no? C'era una cosa che, insomma, io ho avuto il piacere di conoscere Stefano, anche di fare qualcosa con i Pooh, e quindi per me sono stati la colonna sonora anche della mia giovinezza. Quindi insomma io ho sempre difeso i Pooh, no? Perché magari a quel tempo lì c'erano dei gruppi stranieri, allora se tu tifavi i Pooh eri un po' considerato un po' un minore, no? Rispetto agli altri che guardavano esterofili. Io invece ho sempre difeso la musica dei Pooh, la melodia dei Pooh e questa grande forza di questo gruppo che ha fatto la storia. Per quello abbiamo fatto l'Aula Pooh in Art Voice Academy, perché 50 anni di storia non si possono dimenticare. E la storia della musica non finisce con Bach, Beethoven, Schumann, col grande maestro Ennio Morricone, ma la storia della musica va avanti, no? Come nella classica, anche nel pop, sono passati tanti anni di storia e gli ultimi 50 anni abbiamo avuto dei gruppi straordinari che hanno fatto la storia della musica italiana e internazionale. Quindi ho voluto far conoscere ai nostri ragazzi della scuola chi sono i Pooh, chi sono stati i Beatles, chi è stato adesso Franco Battiato, che ricordiamo, no? Quindi è storia che deve essere raccontata, che i ragazzi devono conoscere, perché se un musicista o un cantante vuol fare questo, ma a prescindere, è cultura generale, che molte volte le nostre scuole viene tralasciata. Noi invece vogliamo che questo conoscere dai bambini, perché noi qui abbiamo i bambini dai 5 anni in su. Abbiamo due mondi, no? Dell'Art Voice Academy. Il mondo Children, quindi i bambini che vanno dai 5-6 anni ai 14, che possono fare canto corale, possono fare strumento, fanno dizione, recitazione, fanno pianoforte, ecco, è un mondo. E loro qui stanno perché possono cambiare strumento, perché possono divertirsi con la musica. Tu pensa che loro una volta all'anno fanno 2 minuti di orchestra con me, quindi imparano a fare orchestra a pochi anni, perché l'orchestra fa imparare a stare insieme. Quindi questo è il nostro spirito di educazione alla musica verso i bambini. Poi abbiamo il mondo young che va dai 14 ai 30 anni e questo è il mondo alla quale si riferisce questa borsa di studio. Quindi è diretto a tutti i ragazzi, compresi i nostri ragazzi della nostra accademia, perché la commissione sarà una commissione esterna. Avremo Roby Facchinetti, avremo poi Marco Falagiani, che è un grande compositore, che ha scritto brani per Mia Martini, per Anna Oxa, per Patti Pravo, quindi un grande compositore. E l'altro è Francesco Sartori, che ha scritto non solo Con te partirò per Andrea Bocelli, ma anche If Only, il duetto con Dua Lipa, che è stato primo in classifica delle classifiche americane. Quindi avremo una giuria che io non voglio neanche chiamare la giuria, avremo degli amici che sceglieranno il ragazzo che quest'anno e il prossimo anno affronterà questo nostro percorso e avrà anche la grande possibilità di fare un brano
nel nostro concerto finale della scuola di fine anno, della nostra accademia, con la grande orchestra. Quindi credo sia, ecco, un'opportunità che noi, perché una borsa di studio dove tu stai in un'accademia e poi rimani lì non era adatta a Stefano. Stefano, la sua vita era in palcoscenico e quindi per lui ci voleva qualcosa di speciale. No, noi abbiamo altre borse di studio, ma questa doveva avere un finale importante. Il ragazzo deve riuscire a calcare il palcoscenico come tanti palcoscenici ha portato Stefano a essere quello che poi è stato, e quindi con la grande orchestra. Quindi questo è un po', insomma, il percorso e il perché abbiamo scelto questa borsa di studio a nome di Stefano, che è una borsa di studio che sarà rinnovata ogni anno, non si fermerà. Quindi ogni anno avremo le audizioni, ogni anno avremo un ragazzo nuovo e insomma fra qualche anno ci saranno tanti ragazzi che continueranno a conoscere e a sapere perché e chi è stato e chi è, e che è quello che rimarrà sempre Stefano Dorazio e Ipu nei cuori di tutti. È sicuramente bellissimo, Tiziana, tutto questo. Assolutamente, veramente grazie, perché l'idea che Stefano possa in qualche modo diventare per un minimo un punto di riferimento per i giovani, io, guarda, credimi, mi fa veramente felice. Mi fa veramente felice perché, come ho già detto più volte, vorrei che il ricordo di Stefano fosse un ricordo reale e con il tempo sempre presente, perché io vorrei che Stefano fosse sempre presente. Beh, questo sicuramente è un modo per continuare ad averlo molto presente. Sai che mentre il maestro parlava dell'accademia, di questa preparazione che bisogna avere, mi veniva in mente, Tiziana, visto che sei qui con noi così disponibile, ci racconti come un musicista del calibro di Stefano, della sua, tra l'altro, grande celebrità, perché immagino che non è che poteste girare così facilmente per strada senza essere fermati ogni 2 minuti. Però, parallelamente a questo, in che modo Stefano si preparava, tutta la sua dedizione, in che modo faceva parte della sua vita così complicata e movimentata la parte di, diciamo, studio e preparazione, così da raccontare ai ragazzi che esiste anche quella, non è solo salire sul palco, fare musica. Assolutamente, infatti già dalle parole del maestro mi sono venuti in mente degli spunti, ma perché li ho vissuti io personalmente, occupandomi io diciamo, di eventi, perché io mi occupo di eventi e quindi molte volte ho avuto a che fare con il mondo artistico proprio per la preparazione che avevo della parte anche di spettacolarizzazione dell'evento stesso. Avevo a che fare con gli artisti, quindi nel panorama della musica italiana e internazionale mi trovavo spesso a interloquire con loro. E quando è successo quello che è successo, ho incontrato Stefano e di conseguenza Ipu, mi sono resa conto personalmente della come dire, grande professionalità che aveva questo gruppo e che era riuscito a costruire questo percorso pazzesco che io personalmente, e devo dire, mi dispiace ma lo devo dire, non ho trovato in nessun altro. Ma perché? Perché loro hanno un modo di lavorare completamente diverso. Stefano era una persona molto attenta, una persona che studiava molto, attento a qualsiasi cosa, lui scriveva qualsiasi idea gli veniva in mente, lui la appuntava, lui si svegliava di notte e scriveva. Questo era Stefano, questa era la professionalità e non c'era mai niente lasciato a caso. Non so come dire, poi il maestro lo capisce e lo capirà meglio di me. Questo modo di lavorare, io lo auguro ai giovani
perché il percorso che hanno fatto loro e riuscire a stare su quel palco per 50 anni non è un percorso che hanno vissuto tante persone, diciamocelo, e tanti gruppi, non lo so. Beh, Poi sì. vi aiuterete a ricordare, ma non credo ce ne siano, insomma, ecco. Sì, è davvero un percorso unico. Quindi è bellissimo che, a prescindere da chi vincerà questa borsa di studio, ma secondo me è bellissimo che tutti i ragazzi che guarderanno questo tuo intervento di stasera, Tiziana, abbiano sentito queste parole, perché avere questa testimonianza così diretta di quanto fosse importante anche per una persona ormai che, sai, magari uno può considerare un arrivato, ormai Stefano perché deve studiare? È famoso, è da 50 No, anni, e invece è bello sentire, è un messaggio secondo me importantissimo. non si è mai arrivati, non si è mai arrivati, mai. Non bisogna mai pensare di essere arrivati, perché è lì che si è il declino. Si deve sempre fare un qualcosa, sempre un passo avanti, perché se no non si arriva ad essere quello che sono. Bellissimo, grazie Stefania, perché questo è, siamo Tiziana. contenti. Sì, Tiziana. Lo so, tutti mi chiamano Stefania Perché ormai. ho unito Stefano al tuo Stefano nome. Ma sì, va benissimo. Ma maestro, ci racconti come ci si candida per questa borsa di studio? Ma guarda, è facile, nel nostro sito c'è un modulo, uno lo compila, manda un MP3, un qualcosa di molto semplice, noi faremo una prima valutazione e poi nel mese di luglio convocheremo 10-15 ragazzi, insomma, che per noi hanno delle qualità, hanno delle, insomma, troveremo adesso, ascolteremo, vi inviteremo qui in Art Voice e faremo questa, chiamiamola audizione, io lo chiamerei più un incontro, no? Un incontro con dei grandi professionisti dove anche noi cercheremo di capirli, di conoscerli, per poi confrontarci, Giuseppe, come tu ben sai, con il nostro staff, con i nostri professionisti, i nostri insegnanti, e creare anche per questo ragazzo un percorso di un anno, in modo che fra un anno, insomma, possa, noi abbiamo anche qui uno studio di registrazione che è nato da poco, i nostri ragazzi lavorano anche in studio, abbiamo un teatro, quindi insomma il nostro, quello che avrà questa possibilità di fare questo percorso con noi avrà molte possibilità anche di sperimentare, no? Perché noi non siamo un management, siamo un'accademia, quindi noi cercheremo di dare delle basi, di affinare il suo talento, cercando di farlo esplodere, no? Di farlo comunque germogliare per poi sperare che lui possa fare quello, realizzare un suo sogno. Ecco, questa è un po' la cosa bella, no? Non è, la carriera artistica non vuol dire nulla. Io credo che è giusto che un ragazzo realizzi il suo sogno, ecco, che poi vedremo dove andrà questo suo sogno. Poi la cosa bella è proprio questa, di riuscire a fare che un ragazzo realizzi il proprio sogno attraverso la musica, attraverso tutto quello che troverà qui da noi in Art Voice Academy. E poi sicuramente stiamo parlando di un arricchimento culturale, quindi grazie ad Art Voice e grazie a Stefano in questo caso, questo ragazzo avrà un incontro ravvicinato con la cultura, chiamiamolo, che è sicuramente un arricchimento grande nella vita personale, nella crescita. Sì, ormai Tiziana ti chiamerò Stefania per tutta l'intervista. Ho Stefano che ci guarda da dietro il maestro e quindi sto unendo sempre il suo nome. Però è una crasi d'amore, dai, Stefano e Tiziana. Mi piace Stefania. No, volevo chiederti, io so che ci sono dei progetti in realtà ai quali Stefano stava lavorando che tu stai cercando di portare a termine. Assolutamente. E proprio questa è un'idea bellissima di continuità, del fatto che la musica non si fermi, lasciamelo dire, anche che l'amore non si ferma, perché tu stai portando avanti ciò che a cui stava lavorando Stefano. Ma ci puoi già dire qualcosa di questi progetti?
Allora, visto che avete citato ed è, diciamo, Roby Facchinetti, che è un amico vostro, ma io lo considero ormai di famiglia, per me è una persona che è assolutamente sempre presente nella mia vita e lo sarà sempre. Stiamo portando avanti il progetto di Parsifal, che è un'opera alla quale hanno lavorato moltissimo sia Roby che Stefano, ed è sicuramente un lavoro molto ambizioso, ma assolutamente interessante, bello, che secondo me sarà veramente una bella sorpresa. E lo stiamo mettendo in piedi, ci stiamo riuscendo e speriamo presto di portarlo in scena. È veramente un grande lavoro. Allora Questa è una delle cose, perché ce n'ho tante da mandare avanti. Sì, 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 Beh, assolutamente, non mi fermo. ma noi adesso ti seguiremo con ancora maggiore attenzione. Quindi, quindi allora, intanto volevo ricordare a chi ci sta guardando. Maestro, facciamo un riassunto per chi ci guarda. Stiamo parlando della borsa di studio che Art Voice Academy darà ad un ragazzo dai 14 o una ragazza dai 14 ai 30 anni, dedicata a Stefano Dorazio. Possiamo dire di avere il patrocinio di Tiziana. Chi meglio di lei può dirci che quest'idea sarebbe piaciuta a Stefano? E quindi stiamo parlando di questa borsa di studio, si sceglierà, diciamo, chiamiamolo vincitore, ma anche se non è una parola, la parola più adatta, ma sceglieremo a chi dare questo primo anno in nome di Stefano questo luglio. Nella commissione ci sono, oltre al maestro, c'è Roby Facchinetti, Francesco Sartori, Marco Falagiani, per cui insomma chi ci sta guardando ci mandi i propri audio tramite il sito di Art Voice. Poi Tiziana, non so se tu ci hai seguiti, ma sotto Natale il coro di Art Voice e l'orchestra del maestro Basso ha cantato proprio Rinascerò, rinascerai. Sì, sì. Ecco. Lo so, vi ho seguiti. Bellissimo. Grazie. Bellissimo. Con Roby, tra l'altro, collegato, è stato un momento, insomma, ti tralascio le lacrime generali. È stato un momento molto emozionante. E sai, quando non si può dire tutto, però magari a chi ci ascolta possiamo dire che chissà cosa potrebbe succedere quest'estate, sempre dilegato a questo Rinascerò, rinascerai in un concerto del maestro, in una notte d'estate. Qui abbiamo Tiziana, ma insomma, continuate a seguirci, ecco, lasciamo qualcosa in sospeso. Guarda, io posso dire una cosa, Sì. che il 27 agosto sarà una data importante, quindi non dico altro, non dico nulla, ma Castelfranco Veneto diventerà un'altra volta, perché Castelfranco è stato il primo concerto prima della riapertura l'anno scorso. Abbiamo fatto questo concerto dove Roby ha cantato e è stato un momento veramente tra terra e cielo. Quindi l'orchestra senza pubblico, e a mezzanotte poi sono state riaperte al pubblico le strade, le cose, quindi è stato un momento veramente, un silenzio assordante. E quando appunto ho chiamato Roby per questa cosa, lui mi ha detto subito sì, torniamo a fare qualcosa. E quindi rivederci dopo quel momento è stato veramente, anche con i musicisti, con Roby, con tutti. E quindi da quel momento c'è stato il passaggio a Natale con Rinascerò, rinascerai. Rinascerò, rinascerai diventerà anche il leitmotiv del nostro concerto di fine anno di quest'anno, sarà la sigla del nostro concerto che faremo il 26 di giugno nel cortile del Teatro Accademico, come ogni anno. Però poi il 27 di agosto sarà un giorno molto bello per la musica,
e quindi speriamo che tu, Tiziana, ci possa essere con noi. E Volentieri. insomma, stiamo facendo qualcosa, Tiziana, anche noi, di nuovo. Ecco. Bellissimo. Poi Quindi senza saperlo, io non sapevo che tu stavi portando avanti questo progetto, però ti dico che qualcosa c'è anche di Parsifal. Quindi. Meraviglioso, sono molto contenta. Bene, allora adesso credo che abbiamo incuriosito abbastanza chi ci ascolta. Poi lo devo fermare il maestro, perché sennò lui non riesce a tenere i segreti, tra un po' racconta tutti i dettagli, per cui... No, mi fermo. Quindi, allora... Parlo più. Tiziana, ti ringraziamo davvero enormemente per questo supporto che ci stai dando, per la gioia della tua presenza, davvero ci rende felicissimi e non lo so, il tuo sorriso proprio ci dà ulteriore energia per seguire questi ragazzi. Quindi... Perché sono all'interno del mondo di Stefano, perché questo è il mondo di Stefano tutto intorno a me. Si vede. Che bello. E questo mi aiuta e mi dà forza, mi sostiene in tutte le iniziative che sto portando avanti. Io mi rinchiudo qua, come faceva lui, e porto avanti le sue cose. Ma che Glielo bello. devo. Quindi grazie anche per aver scelto di collegarti con noi proprio da lì. Lo trovo davvero un gesto importante. E quindi dobbiamo fare in modo, maestro, davvero di scegliere le voci che più meriteranno di seguire questo percorso nel nome di Stefano. E ringrazio anche il maestro Basso. Anche io lo ringrazio. In collegamento dall'aula Blu e dal teatro di Art Voice Academy. Saluto tutti e vi aspettiamo quest'estate e aspettiamo gli audio dei ragazzi che vorranno partecipare per richiedere questa borsa di studio per Stefano Dorazio. Grazie Tiziana, grazie Diego. Grazie a voi. Viva i giovani artisti. Grazie a voi. Rinascerò, rinascerai, la tempesta che ci travolge, ci piega ma non ci spezzerà. Siamo nati per combattere la sorte, ogni volta abbiamo sempre vinto noi. Questi giorni cambieranno i nostri giorni, ma stavolta impareremo un po' di più.
Grazie.